Sì, abitavolo di crisi e di ritorno. Spirito Santo, ma operate e preparaste. D'autos in imparizione, demore e spedizione, abis antipos, malamote e perpecua di Dolevo. E riunem Cristo, Domino, Nostro. Amen. Divino, Maxilio, Maria, Sento e Capisco. Amen. Abbi Maria, Buonissima. Sì, pubblicato, Massa Stiglia. Sì, pubblicato, Massa Stiglia. E riunem Cristo, Massa Stiglia. Grazie. Grazie.